Somebody once told me the world is gonna roll me, I ain't the sharpest tool in the shed She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead La Campus ha scritto in questa Università Core una pagina di storia, una pagina di storia bella per gli studenti La Campus è diventata tra l'altro un momento di incontro con gli studenti universitari Ne conosco diversi, oggi è anche bellissimo ritrovarli in questa città e in questa Università Che giorno dopo giorno cresce grazie al contributo di un'associazione come la Campus Quindi tanti auguri di cuore Voglio augurare un buon compleanno, un buon sedicesimo compleanno all'associazione Campus E' di cuore, visto che per anni sono stato coinvolto nelle rappresentanze studentesche nel mondo dell'associazione di università Buon compleanno! I miei migliori auguri all'associazione Campus, altri 120 di questi anni Auguri all'associazione che mi ha dato dei momenti di vita bellissimi Auguri a tutti quelli che continuano questa attività nell'associazione Campus Buon compleanno Campus di cuore da un vostro volontario per tanti anni Ciao! Complimenti alla Campus per questo ennesimo compleanno Abbiamo iniziato tantissimi anni fa l'esperienza E oggi nuovi giovani vanno ad affollare quelle che sono le nostre liste Siamo felici comunque di arrivare, avervi dato questo impulso a diventare quello che siete oggi Complimenti! Buon compleanno agli amici della Campus Auguri, auguri e complimenti per tutti i traguardi ottenuti, augurissimi Un grande augurio per l'anniversario della Campus CISL augura un buon compleanno alla Campus E un in bocca al lupo per tutto il lavoro che verrà Buon compleanno Campus da parte della GGL Auguri Campus! Tanti auguri alla Campus per questi splendidi sedici anni Tanti auguri alla Campus dall'ex Presidente E in bocca al lupo all'anniversario Auguri dalla Campus, alla Campus, alla Campus, alla Campus Un compleanno Campus! Bellissimo per noi, per i ragazzi che ne fanno parte E per quello che abbiamo lasciato e che abbiamo creato tutti insieme I altri due, per i ragazzi che abbiamo creato il mondo Auguri! Fiamuri! Grazie a tutti.